musica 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 ah bello preso gli altri cazzo mi bloccano un po un po spavento per il danno eh però c'è una nota non mi piace il fai il rete come non ti piace fare il rete ancora il mouse parca troi per tu mouse ah no mi si sapevano tutte le gille ma non mi si sapevano tutte le gille ma non mi si sapevano madonna io e erry siamo dei pro siamo spagnoli quindi siamo più forti oh raga come si fa a lasciare un commento su youtube a un a un utente 2 hit 2 kill un messaggio gli mandi eh cioè no hai presente nei commenti quando c'è tipo n96 in risposta a tizio caio eh il video o il commento quello lì ah quello non so come si fa però spero che ti senti oh scusa allora allora il cuore il cuore è il cuore rilassi alcune tima non riesco a far nulla ma oh io ho con il oh Forza della mente Ultra? Ho fatto un collatero? No, hai fatto fantastico Fintato? Che cos'è? Aspetta Non ti ho sentito, ripeto Se vuoi negare, non fare il finto tonto Guarda! Mi ha sparato tre colpi di barrel quello Madonna, è fantastico vedersi Ah, quando vedi quei botacchini in mano che scoltellano sono fantastici E' un incensore Sì, adesso si Se lui vuoi dire una cosa romare Per essere i dati Oh, c'è una cosiddetta pompa nell'altra squadra No, io non ho uno shot pennebre Tristar Cobra forse, una cosa del genere Tristar Cobra forse E beh, è forte? Sì, ma non riesco, cioè, mi sparo un colpo alla volta Infatti quello rispara un colpo alla volta, se non sbaglio non so Sì, un colpo alla volta Perchè sono... Ah, finalmente sei Cinque Beh Adesso sono di quattro Sono invece infatti penoso, non capisco perché No, ma che fai No, ma non c'è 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 No Ho sparuto alla volta per un bel colpo no lo ho perso coltellata coltellata da sempre un gusto fuori dal comune vabbè sono dei pochi che non se il bancherò forse ma sono i 7 giorni non è che dimostrazione pratica dell'uso del mio il mirino di questo shot oh ne ho visto uno non è che mi vedrebbe sparato a mazza oh where madonna bello bello cappottoni oh guardalo madonna che casino c'è un cazzo distinguo gli amici dai amici qui capita spesso signor graphic non di sbagliare tutti sono nemici e amici al contente